Io adoro le tradizioni, i genitori, i nonni, per le frasi e gli insegnamenti. Mio padre parla non troppo, è un timido, ma usa delle frasi a volte epocali. L'occhio, qua si abitua. Che vuol dire l'occhio si abitua? Quando si scheggia un tavolino a casa, un vetro, ma domani lo andiamo a di fa. Nove mesi, sempre scheggiato. Perché l'occhio si abitua. Tu non vedi più il difetto. Chi viene a casa è la prima cosa che nota. Guarda questa casa con il tavolo scheggiato. E poi a Roma è sempre Natale. Perché l'occhio si abitua. Tanti auguri! Vai buon Natale! Tanti auguri! Questa è la Claus! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh what fun with Frank and Carl, everybody. With Frank, with Frank. Eh, yes, Frank. L'occhio si abitua. Quando una cosa snazzica, non rimandare. Non lo farei più. Viva la vita! Frank, o lo elimini il giorno con lo sci, o sul cazzo. Bella per te. Bella per voi.